Non so più quando sono morto. Ho sempre pensato di essere morto verso i 90 anni. E che anni. E che anni. Che il mio corpo stesse a provarlo. Dalla testa ai piedi. Ma questa sera solo nel mio letto gelato sento che diventerò ancora più vecchio di quel giorno, quella notte, che il cielo con tutte le sue luci mi cadde addosso. Perché questa sera ho troppa paura per ascoltarmi imputridire, per aspettare le grandi cascate rosse del cuore, che si adempiano nella mia testa i lunghi assassini, l'assalto ai pilastri incrollabili, l'amore con i cadaveri. Questa sera vi racconterò una storia d'un per calmarmi. Proverò a raccontare, un'altra storia ancora. E in questa storia sento che diventerò vecchio. Quello che racconto questa sera avviene questa sera, questa stessa ora, ma svolgerò il mio racconto al passato, come se si trattasse di un mito, di un'antica favola. Perché questa sera ho bisogno di un'altra età. Non potei alzarmi al primo tentativo, né al secondo, diciamo. E una volta in piedi, finalmente, mi chiesi se ci sarei rimasto. Voglio dire, in piedi, appoggiato al muro. Ma a poco uscii. E mi misi a camminare a piccoli passi, in mezzo agli alberi. Degli alberi. Una vegetazione pazzesca invadeva i sentieri di una volta. Mi appoggiavo ai tronchi per riprendere fiato, o afferrando un ramo mi tiravo avanti. Del mio ultimo passaggio non rimaneva più traccia. Erano le querce morenti del boschetto di Daubigny. Il margine era vicino, lo diceva
piano, una luce meno verde, e come a brandelli. E da qualunque parte ci si mettesse in quel bosco, o se anche nel più profondo dei suoi poveri segreti. Da ogni lato si vedeva splendere quella luce più pallida, segno di qualche sciocca eternità. Morire senza troppo dolore, un po' ne vale la pena. Chiudere da sé davanti al cielo cieco gli occhi da incavare, e poi passare subito a carogna perché i corvi non si sbaglino. Ecco il vantaggio. Uno dei vantaggi della morte per annegamento. I granchi non arrivano mai troppo presto. È solo questione di organizzazione. Una volta uscito finalmente da quel bosco, varcato distrattamente il confine che lo cingeva. Cosa strana. Mi ritrovai a pensare alla crudeltà, quella che ride. Davanti a me si stendeva un'erba folta, forse erba medica. Importa. Gocciolante, rugiada vespertina o di pioggia recente. Di là dal prato, lo sapevo, una strada, un campo, e poi finalmente i bastioni, la città. Questi ultimi, alti, e dentellati, stagliati debolmente su un cielo appena un po' più chiaro, non avevano l'aria di rovine, visti così dalle mie rovine. Ma lo erano, lo sapevo. Questa è la scena che mi si offriva invano, dato che la conoscevo già e mi faceva orrore. Quello che vedevo era un uomo calvo, in abito marrone, un dicitore. Raccontava una storiella a proposito di un insuccesso. Non ci capivo niente. A un certo punto pronunciò la parola chiocciola. Lumaca, forse. Con gran gioia di tutti. Le donne in particolare sembravano divertirsi ancor più degli uomini, se possibile. Le loro risate acute rompevano gli applausi. Quando questi si erano calmati, continuavano a scoppiettare qua e là fino a coprire l'attacco della storiella successiva. Pensavano forse al pene in resta, che magari stava loro seduto a costo e da quella soave costola mandavano grida di giubilo verso l'uragano comico. Che genio.
Ma è a me che deve succedere qualcosa stasera, a questo mio corpo. A questo mio vecchio corpo. A cui non è mai successo nulla. Quasi. Che non ha mai incontrato nulla. Amato nulla. Voluto nulla. Nel suo universo stagnato. Voluto nulla, se non che crollino gli specchi, quelli piani, quelli tondi, curvi, che ingrandiscono. E piccioliscono e poi di poter sparire nel fragore delle sue immagini. Sì. Questa sera deve essere proprio come nella storia che mio padre mi leggeva. Una sera dopo l'altra, quando io ero piccolo, lui in buona salute, una sera dopo l'altra, per calmarmi. Per anni mi sembra stasera, e di cui non ricordo granché, salvo che si trattava delle avventure di un certo Joe Brin, o Brin, ardito giovane di 15 anni, forte e muscoloso, figlio del guardiano di un faro. La frase esatta. Che nuotò per miglia di notte con un coltello tra i denti alla caccia di un pesce cane. Non so più perché. Per semplice eroismo. Mio padre questa storia avrebbe potuto semplicemente raccontarmela. Lui la sapeva a memoria. Io anche. Ma questo non mi avrebbe calmato. Doveva leggermela. Far finta di leggermela. Sera per sera. Voltando le pagine e spiegandomi le figure, che erano già me, sera per sera le stesse figure, finché mi fossi assopito contro la sua spalla. Avesse saltato anche solo una parola del testo, l'avrei picchiato col mio piccolo pugno sul suo pancione. Straripava dal panciotto e dai calzoni sbottonati per riposarsi dal lavoro. A me ora la partenza, il ritorno forse, la lotta. Questo vecchione che sono questa sera. Più vecchio di quel che fu mai mio padre, più vecchio di quel che sarò mai. E così, eccomi ridotto a un futuro.